Si svegnerà il tuo cuore Cinema e Sogno è l'antologia delle citazioni cinematografiche, le frasi più belle del cinema italiano dal 1930 ad oggi. 1930, l'anno in cui è nato il primo film, è stato prodotto il primo film italiano sonoro. Un libro che raccoglie circa 2000 delle citazioni più belle, delle frasi più belle che oggigiorno quotidianamente utilizziamo e che certe volte dimentichiamo che sono tratte dai nostri film. Una postfazione curata da Enzo De Caro, autore e anche docente universitario, che parla di un testo che ridà dignità alla parola scritta. Un libro che nasce dalla mia passione, da decennale, di raccogliere dopo, quando torno dalla sala cinematografica, dopo un film, di raccogliere quelle che sono le più belle frasi che ho ascoltato nella pellicola appena vista. E ho avuto l'opportunità, l'importante opportunità, di incontrare per un lavoro cinematografico il decano dei critici, il compianto Gianluigi Rondi. Quando ho raccontato della mia passione per il cinema e di questa voglia di scrivere le più belle frasi del nostro cinema, lui mi ha esortato a raccoglierle in un libro e così è stato. Un testo che è raccolto in tantissime pellicole del nostro cinema e ce n'è una in particolare che porto sempre nel cuore, Nuovo Cinema Paradiso, premio Oscar, pellicola di Giuseppe Tornatore del 1988 che con una frase riassume un po' quello che è il cinema e quello che è la nostra vita. Il cinema non è come lo vediamo, la vita non è come quella che si vede nel cinematografo, la vita è più difficile. Un libro si scrive, un libro si legge, un libro si critica. Scrittori in tv, perché? Perché leggere cambia la vita. Buonanotte. Svegnerà il tuo cuore in un giorno d'estate rovente in cui sole sarà e cambierai la tua vita.